Fino al primo tempo Sei soddisfatto? No Stai facendo schifo Adesso stai Entra il cuccio Entra il cuccio Michi se vedi il messaggio Devi portarci un'asta più grossa sotto Perché è improponibile Sì Devi avere una canna da pesca Ma Zuntini che fine ha fatto Ti scomparsi La mano dei Dios Porco diaz L'oracolo Ha parlato Oracolo